Musica Vedete a me delle vostre discussioni non interessa nulla Se ci sono i soldi, bene Altrimenti vado via e vi faccio fare causa dalla mia gente per il tempo che ho perso No, cara, tranquilla Troveremo i soldi e verrai pagata come da contratto Io sono un'attrice di serie A E faccio solo hard di qualità E non potremmo mai fare almeno del tuo talento Scusate, ma una bella sponsor E io non li faccio bene No, non volevo dire questo Ah, io sono un'attrice Come Mugolito Sarò chiara, molto chiara O trovate quei soldi A costo di chiederli a chiunque, anche per strada se occorre Oppure per strada ci finite voi Ma scusi un attimo Qualora avesse delle rimostranze L'invito a leggere le note scritte in piccolo sul suo contratto O forse leggere dal suo agente se preferisce